I giochi infantili da Gengis Khan, con cosa giocavi da bambino tu, tu che sei capo delle tribù, tu sia interprete che praticante delle fate morgane desertiche del gopi, con quali sonali la tata tua una centenaria o con la stampella di ginkgo ti ha intimidito, quale scettro il tuo babbo sempre ubriaco a te per la macellazione del tuo primo agnellino ha regalato, tutte e quattro le gambe sono legate insieme, nati solo per vivere, è una tale abitudine macellare piuttosto che essere macellati, ti è dispiaciuto tanto per i tuoi primi agnelli, dopo hai potuto sorridere con tutti i tuoi denti, solo gli occhi tuoi restano pietosi come di un agnello e pieni con l'odore del ginepro, il serpente del paradiso produce i suoi succhi velenosi, ecco il tuo ultimo diario in cui hai scritto già, il mondo intero voglio, gli agnelli legati urlano come i giovani soldatini la loro avara felicità, oltre l'orizzonte cercando un altro inferno, un'altra samarcanda, un'altra perla, cos'altro sotto la laguna tenta, in un altro sogno di tutti i futuristi, ma che sole sta scavando, triste. Scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi, in questa notte quando ormai, l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà, resterà per sempre pazza, bislacca come noi, sempre un po' ruffiana, per la mia smania di abbraccio.